Al via le manifestazioni natalizie a Porto Empedocle organizzate dalla nuova amministrazione comunale, mirate a rallegrare il Natale ai bambini, quindi l'inaugurazione della casa di Babbo Natale presso la torre Carlo V. Abbiamo cercato quest'anno di fare qualcosa rispetto agli anni passati, dare quel senso di serenità alla città e soprattutto ai bambini, far capire che non è solo un momento di pandemia ma anche un momento di gioia, il momento natalizio è importante per tutti e quindi abbiamo pensato di organizzare questi eventi per rallegrare la città e soprattutto i bambini che durante il Natale riscoprono quelle che sono le magie e quindi poi porteranno nel cuore anche da grandi. Abbiamo organizzato qui alla Torre Carlo V, dove c'è la possibilità di spazi ampi, un angolo dedicato proprio alla casa di Babbo Natale, dove i bambini si fermeranno a scrivere le loro letterine e cercheranno di mettere là dentro i loro desideri e la possibilità di avere, secondo me, un futuro migliore. Su questo che tutti insieme stiamo cercando di lavorare e lavoreremo in questo senso. Diamo il via al Natale empedoclino, un Natale di rinascita, si spera, dopo un periodo buio. La nostra amministrazione ha voluto puntare tutto sui bambini perché sono loro che hanno sofferto di più di questa pandemia ed è da qui che vogliamo ricominciare. Oggi si inaugura la casa di Babbo Natale e insieme all'ICS e allo Schiaccianoci abbiamo voluto tanto questo evento. Abbiamo utilizzato i fondi di un capitolo della solidarietà sociale che erano vincolati della vecchia amministrazione, che dovevano essere utilizzati per dei centri estivi o invernali per i bambini. E quale migliore occasione per far visita ai bimbi alla casa di Babbo Natale e incontrare il personaggio più magico dell'anno. Speriamo veramente che sia un Natale di rinascita e soprattutto conviviale e di unione tra le famiglie.